Vi piacciono i villaggi inglesi? Sapete dove si trova la prima proprietà acquistata dal National Trust in Inghilterra? E soprattutto, sapete qual è il villaggio più bello in East Sussex? Come ho detto tante volte nei miei video, i villaggi sono la vera anima della campagna inglese e l'Inghilterra del Sud è piena di queste piccole realtà così affascinanti. Luoghi incantati dove è possibile godersi la bellezza della natura insieme a un'altissima qualità della vita. In questo video vi porto alla scoperta di uno dei villaggi più pittoreschi di tutta l'Inghilterra del Sud. Un luogo in cui il tempo sembra davvero essersi fermato e dove si respira un'atmosfera assolutamente magica. Venite con me? Ciao a tutti, io sono Laura, bentornati sul mio canale YouTube in cui parlo del meraviglioso mondo della campagna inglese. Come potete vedere da questa bella insegna, oggi sono venuta ad Alfriston, un pittoresco villaggio a circa 2 ore da casa mia. In particolare, ora mi trovo nel Village Green, cioè lo spazio verde pubblico che è tipico di tutti i villaggi inglesi, ma che qui ad Alfriston è particolarmente grande. Allora, Alfriston è un piccolo villaggio medievale che si trova nella parte est del Parco Nazionale dei South Downs, verso le suggestive scogliere delle Seven Sisters. Il motivo per cui ho deciso di venire proprio qui è perché Alfriston è universalmente considerato il più bel villaggio nella contea dell'East Sussex e come vedrete si tratta di un titolo assolutamente meritato. Alfriston ha un fascino incredibile, è il tipico villaggio inglese da cartolina, è pieno di edifici medievali perfettamente conservati ed è letteralmente circondato dalla bellissima campagna dei South Downs. In aggiunta a tutto questo poi, Alfriston è anche famoso perché qui si trova il primo edificio acquistato dal National Trust alla fine del 1800. Ed è proprio da questo storico edificio che si trova letteralmente dall'altra parte del Village Green che voglio iniziare il mio viaggio alla scoperta di Alfriston. Questa casa col tetto di paglia si chiama Clergy House e, come vi dicevo prima, è la prima casa acquistata dal National Trust nel 1896 per sole 10 sterline. La casa risale al 1300 e, come si intuisce dal nome, era in origine la casa del prete di Alfriston. Adesso la casa è chiusa, ma in ogni caso non è possibile purtroppo fare delle riprese interne, quindi non posso mostrarvela. Ma se venite a visitare Alfriston non perdetevela, perché dentro è davvero affascinante. Pur non essendo imponente come altre residenze del National Trust, la casa offre un assaggio di come si viveva in epoca medievale e di come le case erano costruite in quel periodo. Adesso vi porto a vedere la chiesa di Alfriston, che è proprio qui di fianco. Questa è la chiesa di Alfriston. Come potete vedere è una chiesa piuttosto grande per un villaggio che non ha nemmeno 1000 abitanti e proprio per questo motivo è conosciuta come la cattedrale dei South Downs.
La chiesa risale al 1360 ed è dedicata a Sant'Andrea. Ancora oggi rappresenta il cuore della comunità locale, il luogo dove le persone si ritrovano per partecipare alle varie funzioni liturgiche e anche per assistere a tante attività, inclusi molti concerti che vengono organizzati proprio all'interno della chiesa. Adesso però vi porto a visitare il villaggio di Alfriston. Come vi dicevo prima, il villaggio è pieno di bellissimi edifici medievali perfettamente conservati e voglio mostrarvene un paio che sono molto caratteristici e uno di questi ha anche un collegamento con l'Italia. Questo è il primo edificio medievale di cui voglio parlare. Guardate che meraviglia! Si chiama The Star e in origine era un ostello per pellegrini. Oggi è un bellissimo albergo di lusso di proprietà della famiglia Polizzi, una famiglia di origine italiana, proprietaria della catena di alberghi Roccoforte Hotels. Questo albergo in particolare è stato acquistato nel 2019 da Alex Polizzi e dalla madre Olga. Forse avrete sentito questo nome perché Alex è una famosa presentatrice della TV inglese che qualche anno fa ha girato un programma, Secret Italy, che ha avuto un successo enorme in Inghilterra, dove ha raccontato le bellezze del nostro paese. Vi voglio far notare anche le bellissime decorazioni sotto i bovindi e in particolare quella testa di leone rossa all'ingresso. Pensate che si dice che quella scultura sia stata portata qui da una nave olandese affondata nel canale della Manica. Questo è un altro bellissimo edificio medievale di Alfriston. Si chiama The George Inn ed è uno dei 3 pub del villaggio. È in attività in continuazione dal 1397. Wow! The George Inn è anche un albergo e in una delle camere sono stati ritrovati affreschi di epoca Tudor, cioè della seconda metà del 1500. Se venite a visitare il villaggio è un'ottima opzione per soggiornare in un autentico pezzo di storia. Questo è il Village Store di Alfriston, cioè la bottega del villaggio. È un'attività che è tipica di tutti i villaggi inglesi, ma spesso è situata in edifici più moderni. In questo caso invece l'edificio risale alla fine del 1800 e guardate che bovindi caratteristici. È davvero grazioso, viene proprio voglia di entrare e comprare qualcosa. Adesso però vi porto a vedere un posto molto particolare, una libreria molto rinomata che si chiama Much Books. Il nome richiama l'opera di Shakespeare, Much Ado About Nothing, cioè molto rumore per nulla, e io da appassionata di libri non posso perdermi questo posto.
Vi è piaciuta la libreria? A me tantissimo. Io amo visitare questi posti perché da amante dei libri credo che sia davvero bello che esistano ancora persone che portano avanti queste attività con una grande passione, anche competendo con i grandi giganti. Proprio per questo io amo sostenere queste attività e guardate cosa ho comprato oggi. Questo libro che è su un posto che presto visiterò. Oh, adesso ho proprio bisogno di una pausa. Di solito quando visito i villaggi vado sempre a mangiare in un pub, ma oggi voglio fare una cosa un po' diversa. Voglio sperimentare questo ristorante italiano che vedete alle mie spalle. Si chiama Poco e mi hanno detto che qui si mangia veramente bene. Proviamo? Adesso che ho mangiato in questo ristorante italiano, vi posso confermare che il cibo è ottimo e soprattutto è vera cucina italiana. Vi voglio presentare il proprietario che è veramente simpatico. Hi Jamie. Hi. Thank you for inviting us. Thank you for your kind words. So, the food was excellent. Thank you. And above all, was real Italian. Autentico. Yes. Do you want to say hello to my Italian followers? I would love to. Hi Italians, how are you? Half Italian. Italian on the bottom, English on the top. Maybe not. Maybe the other way around, I don't know. Are you from Abruzzo, your family? So from Lanciano originally. So my grandparents came here in 1946. Difficult time to be Italian in England for obvious reasons. 1 year after the war, and my grandfather was stationed in Rimini in the war for the Italian army. Actually, he got shot in the face through here, and the bullet came out through there. So he was quite lucky man. Lucky, very lucky. And the story goes, he was passing through Pescara and Lanciano in a tank. He was a tank driver. And he spotted my grandmother on the street and fell in love in an instant, as Italians do. Wow, so romantic. Yes. And he took my grandmother away from her family, not a popular action, and arrived in England in 1946 to run his parents' hotel in Brighton that they owned before the war. But unfortunately, when he arrived, the idea was he was going to run the hotel for his parents that wanted to retire. But when he arrived, the hotel had been bombed. His parents had been killed in the bomb. So he ended up being a chef and a butcher in the local village here. Wow. And we're still here many years after. So that's where our story is. My grandmother, I was passionately close to my grandmother. My nonna was very important to me. Like me. As most Italians, nonna is the one you hold in your heart. And I would go to her after school every day, waiting for my mother to finish work, and she would teach me to cook from the age of 6. And I always remember she would have a little wooden step in the kitchen, like a little step up, and a step would pull out on their side. You know these little stools with a step on the side, you know? And I would jump up, and she gave me a knife and tomatoes to cut at 6 years old. And I thought it was a machete because it was, you know, it was a normal kitchen knife, but it looked so big. And I would chop tomatoes, and I became very passionate about Italian cooking from a very young age. And she taught me everything. And now I have a recipe book which is hilarious because
it has no information in it whatsoever. It's a bit of this, bit of that, bit of this. There's no measurements, there's no weights, there's nothing. And we have to do a lot of work to try and find our way to replicate her old recipes, but we do. You've done very, very Grazie well. mille, grazie mille. Thank you so much. Thank It was you. a pleasure to meet you. And we invite you here. Come from Italy, have a little bit of Italy in England when you arrive. If you get homesick, just pop in. So, se venite a Alfriston non perdetevi questo ristorante italiano, si chiama Poco ed è eccellente. Poco.wine. Ciao! Allora, vi è piaciuto Alfriston? È davvero un posto magico e merita sicuramente il titolo di più bel villaggio in East Sussex. Come vi ho detto all'inizio, l'Inghilterra del Sud e in particolare il Parco Nazionale dei South Downs è pieno di posti meravigliosi come questo. Nei prossimi mesi vi porterò alla scoperta di tanti altri villaggi incantati come Alfriston e magari vi farò anche venire voglia di visitare quest'area così bella della campagna inglese. Alfriston è una gita perfetta di un giorno da Londra. Il modo migliore per raggiungerlo è prendere il treno diretto per Eastbourne dalla stazione di London Victoria e scendere a Polegate. Il viaggio in treno dura circa un'ora e mezzo. Da Polegate poi potete arrivare facilmente ad Alfriston in circa 10 minuti con il bus numero 125 per Lewes oppure in taxi. Cosa vi è piaciuto di più di Alfriston? E in generale vi piacciono i villaggi inglesi? E vi piacerebbe fare una vacanza nei South Downs alla scoperta di questi luoghi così affascinanti? Fatemelo sapere nei commenti. Come sempre, se il video vi è piaciuto mettete un like, condividetelo sui vostri social e, se non l'avete ancora fatto, iscrivetevi al canale. Tutte queste azioni aiutano enormemente il mio canale a crescere. Grazie mille per il sostegno e ciao!